Cari telespettatori della Tenda TV, ben ritrovati qui nei nostri studi per un nuovo speciale. Quest'oggi vi parleremo di geopolitica. Non prendete paura, non è una brutta parola, cercheremo di capire appunto che cos'è la geopolitica in vista anche di un ciclo di incontri molto interessanti che avranno luogo proprio qui a Vittorio Veneto. Per parlare appunto di geopolitica ho il piacere di avere qui in studio Roberto Domini, presidente dell'Università della Formazione Continua Ippolito Pinto, ben trovato. Grazie. E Ludovico Domini, che a occhio avete qualche grado di parentela, non Casuale. casuale, presidente del Limes Club Città della Vittoria. Ciao Federico. Ciao Grazie. Ludovico e ben trovato anche a te. Intanto possiamo dire che l'Università per la Formazione Continua Ippolito Pinto è molto famosa, direi, a Vittorio Veneto. Diamo qualche numero, quante persone coinvolge l'Università Pinto? Diciamo che quest'anno coinvolgiamo all'incirca 400 persone, tra insegnanti e allievi, quindi un numero decisamente importante. Numeri importanti. Già negli anni scorsi nel nostro palinsesto avete avuto modo di vedere alcune conferenze che sono state organizzate, alcune lectio magistralis che sono state organizzate dall'Università Pinto, così come c'è anche poi tutto l'aspetto del teatro, il teatro in dialetto veneto, insomma, o comunque con le grandi commedie che abbiamo avuto modo di proporvi più volte appunto nel palinsesto. Quindi diciamo che l'Università per la Formazione Continua, i vittoriesi la conoscono, forse non conoscono il Limes Club Città della Vittoria, di cui è presidente appunto Ludovico, e quindi io chiederei subito a te, che cos'è questo Limes Club? Sì, grazie Federico per questa opportunità. Sì, l'Limes Club Città della Vittoria è appena nato, siamo operativi sul territorio del nostro comune e dell'area di riferimento del vittoriese dall'inizio del dicembre scorso, quindi proprio da pochissimo tempo, freschi, possiamo metterla così. E il Limes Club appartiene ad un novero di associazioni appunto di carattere culturale, diciamo storico, che vuole dare tanto ai suoi soci quanto alle comunità in cui è inserito degli strumenti, delle chiavi di lettura per leggere gli avvenimenti che quotidianamente troviamo tanto sui giornali quanto al telegiornale. Limes perché? Limes perché fa riferimento alla più importante rivista di geopolitica che c'è in Italia, ma devo dire che l'Imes è anche una delle riviste più influenti d'Europa per quanto riguarda la geopolitica. Una rivista che nasce nel 1993 per cercare di fornire ai suoi lettori delle chiavi di lettura, specialmente di carattere geografico, famose sono le sue mappe, per riuscire a capire come le interazioni tra la geografia fisica, la geografia umana e la politica possono andare a determinare gli scenari tanto militari, ma soprattutto economici e comunque di interazione tra vari soggetti, non solo statali, ma anche diciamo, interstatali e privati, in un contesto estremamente fluido come quello globale. Non parliamo appunto solo di guerre, ma anche e soprattutto di economia, no? Di migrazioni, di confronti fra culture. Ecco, quindi ci hai già dato un po' una panoramica. Immagino che il termine geopolitica derivi dall'unione di geografia e politica. Quindi se dovessimo dare proprio una definizione di questa, possiamo chiamarla nuova materia? Beh, non è una nuova materia, è una materia nata, diciamo, a fine Ottocento, e chi l'aveva più o meno impostata era un geopolitico, appunto, che si chiamava Kjellen, uno svedese. Detto questo, secondo me la definizione pura è molto fuorviante. Amavo a suo tempo definire la geopolitica come una specie di film, quindi è qualcosa che ti sta in qualche modo a cuore, nel senso che normalmente noi assistiamo a degli eventi che sono dei fotogrammi, delle immagini, però non riusciamo dall'immagine
a reperire quale potrebbe essere la condizione successiva o l'opportunità successiva. La geopolitica mette insieme una serie di immagini che rappresentano un aspetto economico, un aspetto politico, geografico, storico, culturale e sociale, chi più ne ha più ne metta, e mettendo insieme tutti questi elementi crea un film che ci consente quindi di poter prevedere con una certa buona approssimazione quello che il futuro ci farà vedere. Quindi cerca di interpretare, diciamo, il presente in chiave futura per capire poi... no, non solo il presente, anche il passato, certo. Cioè è un'analisi che non può prescindere sicuramente dalla cultura storica, geografica, politica, sociale, eccetera, ma che in qualche modo basa se stessa proprio sulla capacità di vedere cose che normalmente noi consideriamo come assodate, come scontate, che invece scontate non sono. Ogni popolo ha le sue caratteristiche, le sue contraddizioni, le sue passioni, e queste sono frutto di anni di storia di cui noi non sappiamo praticamente niente. La geopolitica ci aiuta anche a capire tutto questo. Ecco, parlavamo prima fuori onda anche con Ludovico, diciamo che forse potrebbero essere degli elementi utili per interpretare anche le notizie magari che possiamo sentire la sera al telegiornale, giusto? Cioè molto spesso, e qui magari la categoria appunto per sintesi giornalistica, viene raccontato solo un singolo momento, un singolo frammento, un singolo fatto, e magari non si percepisce la chiave globale. Non so se sbaglio, Ludovico. No, assolutamente. Diciamo che gli eventi a cui noi assistiamo difficilmente sono frutto del caso, ma hanno un percorso che ha portato a quell'evento, e da quell'evento scaturiranno una serie di reazioni che appunto, grazie ad un'analisi attenta di elementi sia oggettivi come quelli prettamente magari geografici o parzialmente soggettivi come la cultura di un paese, di un popolo o di specifiche comunità, insomma si riesce ad andare a definire con una certa approssimazione quali saranno le conseguenze, cosa ciascun evento andrà a comportare. C'è da dire che Vittorio Veneto non è nuova a eventi che riguardano la geopolitica. Ci sono stati altri momenti negli anni scorsi. Vogliamo ricordare qualche momento, perché diciamo che sono stati forse anche il preludio, certo, di quello che ci sarà adesso, no? Allora, la geopolitica è arrivata a Vittorio Veneto intorno al 2012-2013. Con una serie di interventi che avevamo curato allora insieme a Ludovico, facendo venire qui a Vittorio Veneto alcuni personaggi nazionali a parlare appunto di tematiche abbastanza poco conosciute. Dopo l'interessamento che abbiamo notato ci ha portato ad avere una cattedra di geopolitica proprio all'università. Infatti abbiamo iniziato a fare dei corsi all'università. Questa passione, questo interesse ha fatto sì che il Comune abbia rivolto un invito al Limes Club Pordenone, che era una veramente molto capace struttura organizzativa, a venire a Vittorio Veneto a fare dei corsi che si sono protratti praticamente a lungo, praticamente fino a quest'anno, e continuano anche quest'anno. Noi stiamo organizzando un corso come Limes Club Città della Vittoria, ma ci sarà anche un corso di Pordenone, quindi avremo 2 corsi di geopolitica, il che significa un'offerta estremamente importante per la città. Con dei nomi anche di rilievo. Assolutamente di spicco, ma quello che secondo me che tutti quanti dovrebbero capire è che questa città è una città geopolitica proprio nella sua storia. Basta pensare alla rivalità tra Cenere e Serravalle, per esempio, basta pensare al ruolo storico avuto nella Prima Guerra Mondiale, basta pensare alla sua storia legata a Roma, legata ai Longobardi, legata a Venezia, cioè tutto di Vittorio Veneto ci parla di geopolitica, quindi è veramente, dal mio punto di vista, una specie di capitale della geopolitica, dove potremo veramente creare delle cose molto interessanti. E quindi è un'occasione che riafferma questo ruolo
della città nel contesto anche nazionale, perché no? Quindi il luogo, diciamo, è adatto. 5 saranno gli incontri, se non sbaglio, di geopolitica, appunto che vanno a comporre questo primo corso di geopolitica. Vi chiederei proprio a flash di raccontarci, anche perché mancano pochi giorni al primo incontro, quindi di raccontarci data, nome del relatore e tematica affrontata. Sì, allora come giustamente dicevi tu, mancano pochissimi giorni, il primo intervento è proprio il prossimo 29 febbraio, saranno 5 sabati di corso di geopolitica, 5 sabati mattine in particolare. E nel primo avremo Angelo Panebianco e Gianandrea Gaiani, direi un ritorno per Gianandrea Gaiani che avevamo portato a Vittorio nel 2014, proprio per una conferenza anche in quel caso sul Mediterraneo. In questo caso invece gli abbiamo chiesto di intervenire su un tema un po' più ampio, il tema della globalizzazione, un tema molto attuale, sviluppi e incognite del processo di globalizzazione. Se mi permetti Ludovico, visto che da poco è scoppiato il coronavirus, non potevamo trovare il momento migliore per iniziare come tema, insomma, è assolutamente... Sì. Certo, anche perché appunto si parla sempre praticamente di globalizzazione, quindi è proprio come dicevi tu, è molto attuale questo tema. Assolutamente, però quindi già partiamo con due relatori di altissimo livello. Modena in questo caso Lorenzo Vita, ecco una scelta che abbiamo fatto, non ho anticipato prima, abbiamo sempre cercato di valorizzare le competenze e l'esperienza che abbiamo sul territorio. Per questo come moderatori abbiamo scelto di non chiamare nomi magari un po' più altisonanti o da testate giornalistiche locali o di più alto livello, non abbiamo chiesto a te questo in questo caso. No, abbiamo invece deciso di puntare sui nostri soci, tendenzialmente giovani competenti, con passione per queste materie, per la geopolitica, con la passione per saper dare una lettura autonoma, consapevole di quello che capita. Ecco, in questo caso avremo come moderatore Lorenzo Vita, anche in questo caso anche lui giornalista. Sì, giornalista, e premetto, è interessante perché questo è un altro elemento che secondo me è importante. Il Limes Club Città della Vittoria non è solo aperto ai vittoriesi, è aperto veramente a tutta l'Italia. Lorenzo Vita è un romano che lavora a Milano ed è iscritto al nostro Limes Club. Quindi Vittorio. È una cosa importante questo, cioè apriamo la città alle persone che sono al di fuori della città stessa. Non è un circolo, un club chiuso, ma guarda soprattutto anche all'esterno. Certo. Andiamo avanti quindi col secondo incontro. Quindi il secondo intervento, quindi sabato invece 7 marzo, sempre alle 10:30 e sempre al Museo della Battaglia. Va detto che tutta l'attività realizzata in collaborazione con il Comune e con il supporto fondamentale del Comune di Vittorio Veneto sarà nell'aula civica del Museo della Battaglia, un luogo eccezionale per questi nostri incontri. In questo caso, sabato 7 marzo, parleremo del ruolo dei filosofi nell'attuale società, ma soprattutto le prospettive verso il futuro. Quale sarà nel futuro il ruolo dei filosofi? Ecco, se mi consenti rubo un secondo anche per ringraziare, e lo faccio da questa sedia, la banca Prealpi San Biagio che ci è stata vicina, come sempre, è vicina all'università, è vicina anche al nostro Limes Club e quindi ci ha sostenuto e anzi ci ha spinto in maniera decisa a intraprendere questa avventura che naturalmente è un'avventura di cui ancora non conosciamo gli esiti, ma sicuramente... Però siamo fiduciosi che con il supporto dei nostri concittadini riesca ad essere un successo, no? Quindi dicevi il ruolo della filosofia... Il ruolo dei filosofi nel secondo non solo filosofia, ma proprio prettamente dei filosofi. La figura del filosofo. No? Anche qui un po', questa è una specie di ricerca scientifica, perché abbiamo chiamato 4 filosofi, specializzato uno nella filosofia del linguaggio, uno nella filosofia politica, uno nella filosofia pratica e uno nella filosofia sociale. Vogliamo dire i nomi?
Vabbè, Sì. ce ne sono... Luigi Amato Kunst, Eugenio Bastianon, Giuseppe Goisis e Luigi Perissinotto, forse più noto a livello cittadino. Sì, che è un cittadino, quindi concittadino. E quindi peraltro moderati da un altro filosofo, quindi sarà veramente un'occasione di stimolare un dibattito sull'argomento da prospettive diverse. Punti di vista diversi, quindi infatti. che faranno una sorta di tavola rotonda in quella Onestamente, ad maniera. esempio, sono molto curioso di questo incontro perché non abbiamo delle aspettative, non sappiamo dove andremo con il discorso ed è, secondo me, invece un'occasione, visto che i filosofi sono stati un po' messi ai margini, di dare un ruolo alla filosofia che merita. Terzo appuntamento? Sabato 14 marzo. In questo caso torneremo a parlare di guerra economica, potremmo anche dire, perché uno degli aspetti essenziali, come dicevamo prima, della geopolitica è proprio l'aspetto economico. E si parlerà della rivalità tra Stati Uniti e la Cina per il dominio dell'area dell'Eurasia. E avremo con noi Luciano Bozzo da Firenze, Adriano Madaro e Fabio Mini, il generale Mini, che anche in questo caso è un ritorno nella nostra città. Anche in questo panel è molto interessante perché Adriano Madaro è uno dei massimi sinologi italiani. Tra l'altro lui viene apposta dalla Cina, quindi se lo lasciano venire, Attenzione, speriamo. chissà, esatto. Quello del 14 marzo. Sì, speriamo. No, non vorrei che tutti si spaventassero, No, non viene no, nessuno perché no. dice... mentre Luciano Bozzo, che tra l'altro è di origine veneta, è ordinario all'Università Cesare Alfieri di Firenze ed è uno dei massimi esperti di strategia. Il generale Mini, perché è legato alla Cina, perché ha fatto un periodo lavorando all'ambasciata a Pechino come addetto militare e della difesa, e questo gli ha consentito di avere una conoscenza in tempi ancora non sospetti, quindi ha veramente una conoscenza approfondita della Cina. Tant'è che il primo libro pubblicato in Italia sulla Cina in campo strategico è proprio stato scritto da lui. Quindi sono 3 conferenzieri di assoluto livello nazionale. Quarto appuntamento. Il quarto appuntamento è dedicato agli aspetti di leadership. Il 21 marzo avremo un approfondimento su 2 personaggi chiave, direi, di questa fase storica. Trump versus Putin, 2 leader a confronto. E avremo con noi Germano Dottori e Massimo Bordin, anche in questo caso 2 personaggi di assoluto valore. Qui abbiamo giocato un po' anche in casa, nel senso che Massimo Bordin è un nostro socio e lui aveva scritto un libro su Putin e lo ha analizzato in un'ottica comportamentale molto interessante e soprattutto anomala, mentre lo stesso Germano Dottori ha scritto invece un libro su Trump di assoluto novità, nel senso che guarda a Trump non secondo una serie di elementi abbastanza tradizionali e negativi, ma in un'ottica di politica estera americana che inizia ben prima dell'arrivo di Trump. Quindi 2 persone molto serie che hanno fatto un lavoro molto particolare e originale e saranno moderate da un nostro giovane, forse più giovane... Volevo intervenire per spendere una parola per il moderatore di questo intervento, il nostro concittadino Bruno Santorio, dottore in scienze diplomatiche presso l'Università di Gorizia, ed è assolutamente una delle eccellenze del territorio, quindi è proprio nel nostro DNA cercare di valorizzare ciò che di buono il nostro territorio può offrire anche in un campo magari inaspettato come quello della politica internazionale o della geopolitica. Molto bene. Abbiamo solo dimenticato Roberto Casetta, che è un architetto, è stato preside del Liceo Dante, lui sarà moderatore della Cina, del panel sulla Cina. L'abbiamo dimenticato, ce ne perdonerà Roberto di questa dimenticanza, di questo così, ma lui è un grande appassionato di geopolitica, molto bravo e in qualche modo un esperto dell'Eurasia, quindi gli piace molto l'argomento e ci sarà molto da lavorare in quello. Per lui a spingerci verso questa scelta. Ultimo appuntamento, l'ultimo, il quinto appuntamento. Con la fine di marzo chiudiamo anche il nostro primo corso di geopolitica, sabato 28 marzo.
dove scendiamo un po' più nel dettaglio di quella che è una caratteristica specifica del nostro Limes Club, che ha una vocazione, potremmo dire, marittima. E in questo caso parleremo dalla legge navale al Mediterraneo allargato. Lo faremo con un già capo di Stato Maggiore della Marina Militare, l'ammiraglio Giuseppe De Giorgi, e poi con gli amici Gino Lanzara e Francesco Zampieri, anche loro esperti di altissimo livello, anche internazionali di geopolitica, con specifico riferimento alla marittimità nazionale e non solo, e tutta l'area che ha a che fare con la parte settentrionale dell'Africa e anche del Medio Oriente, o come meglio chiamarlo Vicino Oriente, e in questo caso a moderare sarà il comandante Gianluca Buccilli, anche in questo caso un nostro socio. Sì, la motivazione per questo ultimo panel nasce dal fatto che abbiamo all'interno del Limes Club un centro di studi di geopolitica marittima. Siamo gli unici in Italia ad averlo, perché abbiamo le competenze, quindi cerchiamo di giocare dove siamo forti, e uno di questi elementi era proprio questo. Ludovico ha dimenticato di dire che sia Gino Lanzara sia Francesco Zampieri sono soci del nostro Limes Club, quindi fanno parte del gruppo di ricerca di questo centro studi. Quindi questo è molto importante, perché possiamo giocare su giornalisti o studiosi o insegnanti di ottimo livello a livello nazionale, e sono tra i migliori nel campo marittimo, sicuramente tra i migliori a livello nazionale. Ecco, quindi abbiamo fatto una panoramica su questo primo corso appunto di geopolitica, andando un po' nel dettaglio dei 5 appuntamenti che compongono appunto questo primo corso di geopolitica. Abbiamo dato qualche input dall'alto, però insomma adesso dobbiamo invitare i nostri telespettatori. Perché partecipare a questi incontri? Che cosa rimane? Beh, rimane una bellissima possibilità, un'opportunità che noi, ma tutto il nostro staff, tutta la nostra squadra, tutto il sistema, le persone che sono dietro all'Imes Club e all'Università della Formazione Continua vogliono offrire alla nostra città. Ed è una possibilità unica, cioè riuscire ad avere delle competenze, delle conoscenze, delle capacità di leggere gli eventi, che non sono solo i consigli di quartiere o i consigli comunali, con maggiore consapevolezza. Ecco, io credo che la parola chiave di questo primo corso di geopolitica sia consapevolezza, ed è un obiettivo che ciascuno di noi, cittadino, dovrebbe puntare a raggiungere per riuscire a dare pienezza a questo senso di cittadinanza attiva. Parafrasando quello che alcuni amici e amiche dicono: alzatevi dal divano e venite a fare determinate cose, dico, se siete pigri intellettualmente state pure a casa, non venite, ma se avete un briciolo di curiosità, se avete un minimo di idea di voler comprendere ciò che accade intorno a voi, perché è inutile che voi pensiate che le cose che accadono nel mondo non vi tocchino, vi toccheranno prima o poi, perlomeno se uno le conosce può anche evitare i danni più gravi. Quindi questo è l'obiettivo, noi cerchiamo di darvi l'opportunità di comprendere. È una grande opportunità, se potete sfruttatela. Se invece siete pigri, se non ve ne frega niente e volete starvene a casa, state a casa, però ci sarà la possibilità di vederli sulla tenda, volendo. Non lo dire, perché sennò rimangono a casa. No, insomma, ci saremo anche noi, ci saranno anche le nostre telecamere, più che altro per come dire, creare una sorta di archivio a cui si possa attingere anche in un secondo momento, insomma, ecco. Quindi niente, vi abbiamo dato questa ampia panoramica sul primo corso di geopolitica appunto a Vittorio Veneto. Si parte l'ultimo sabato di febbraio, quindi tra pochi giorni. A che ora? Non so se l'abbiamo detto. 10:30. 10:30, quindi un paio d'ore, un'oretta e mezza. Così. Due ore al sabato mattina. Aula civica del Museo della Battaglia, appunto qui a Vittorio Veneto.
Grazie a Roberto Domini. Grazie Federico. Ricordo presidente dell'Università della Formazione Continua Ippolito Pinto di Vittorio Veneto, e grazie a Ludovico Domini, presidente del Limes Club neonato, città della Vittoria. Grazie Federico, grazie alla Tenda TV. Grazie agli ascoltatori. Grazie a voi, appuntamento alla prossima.